Siamo a sud di Roma, le ultime minacce dell'autoproclamato califfato islamico fanno paura e provocano quasi come reazione spontanea l'attacco come linea difensiva. È la via migliore o no? La minaccia è forte, loro dicono siamo a sud di Roma, non siamo più su una collina siriana. Però io credo questo contrapporsi violentemente e pensare a iniziative militari sia sproporzionato e sia subire la loro iniziativa politico-mediatica. È quello che vogliono. Vogliono presentarsi come i nemici dell'Occidente, riunire i gheddafiani, le tribù attorno a loro, fare un discorso anticristiano e fare un discorso anti-italiano. Io credo che va preso sul serio la situazione libica, va elevato il livello di intervento politico, va richiesto ai vari paesi del mondo di agire e di non stare inerti, ma non suoniamo subito le trombe e parliamo di guerra. Le immagini dello sgozzamento di 21 cristiani copti in Libia sono un documento del terrore che ha per scenario le rive del Mediterraneo. Quale significato ha questa scelta sul piano mediatico? I cristiani, gli occidentali, gli europei si debbono identificare nei copti, questa può essere la loro sorte. Io credo è veramente un messaggio terroristico, oltre che una scena drammatica, vedere questi poveri uomini, che sono dei poveri lavoratori immigrati costretti condannati a morte in questo modo. Qual è la condizione dei cristiani copti egiziani? Hanno resistito, direi, per più di un millennio alle pressioni islamiche e proprio nell'ultimo secolo hanno avuto una rinascita culturale e religiosa molto importante, però sono un popolo povero, sono tante volte i fellai egiziani, vederli uccisi così è qualcosa di terribile, è un rituale sulle rive del Mediterraneo. Anche Monsignor Martinelli, il vescovo di Tripoli, resta sul territorio, una presenza che assume quale significato e che suggerisce quali riflessioni? Questa è la Chiesa Cattolica. Martinelli, che io conosco e che spero ci segua e che saluto, è rimasto con 300 cattolici filippini, nemmeno italiani, però sono parte del suo gregge. La Chiesa non se ne va nei momenti di pericolo, i vescovi non fuggono. Lei ha parlato anche del cosiddetto risveglio dei lupi solitari da parte dell'ISIS. In che modo una reazione violenta favorirebbe una sorta di strategia aggregante da parte di chi è interessato ad alimentare il terrore? Il messaggio è: noi stiamo arrivando, se voi simpatizzanti del califfato, celati nelle pieghe della società italiana e europea, volete fare qualcosa, agite. Quello che è avvenuto in Francia con Charlie Hebdo e il mercato kosher, quello che è avvenuto a Copenaghen, questi sono lupi solitari, cioè sono persone che il califfato assume in franchising, si procurano le armi e intervengono, però danno la sensazione di un grande accerchiamento. Io spero che queste persone non ci siano nella società italiana. Io più che una rete penserei a dei matti, a delle persone un po' squilibrate o con un desiderio di vendetta o con un desiderio di rivalsa che si convertono all'Islam ideologico totalitario e intervengono in questo modo. Io credo che non bisogna far male alla gente, che il terrorismo in nome della religione, il terrorismo sempre è qualcosa di assurdo. Con le minacce si intrecciano gli sbarchi dei disperati. Per la verità gli sbarchi non sono nuovi e comunque si tratta di un'onda ben precedente di anni rispetto ai terroristi dell'ISIS. Deve forse cambiare l'atteggiamento italiano nei riguardi dei profughi e della loro accoglienza, oppure no? Ma avevano detto che Mare Nostrum incrementava gli sbarchi, ora senza Mare Nostrum gli sbarchi sono aumentati. Quindi era una cosa che c'era stata detta in Europa e che noi abbiamo ripetuto in maniera supina. Io credo che qui c'è una grande responsabilità europea prima di tutto, ma l'Europa non lo guarda il Mediterraneo e allora noi dobbiamo impegnarci, società civile, Chiesa, governo in Europa, a far sentire la voce dei disperati nel Mediterraneo, ma poi c'è anche una responsabilità italiana di fare qualcosa. Al Corriere lei avanza un nome per gestire la questione di rilievo internazionale, quello cioè di Romano Prodi. Perché? Ma guardi, la situazione è complessissima. Io ho detto all'inizio, qui non bisogna gridare allo scontro. Naturalmente l'opzione dell'intervento militare nelle forme debite è un'opzione che è tra le opzioni possibili. Però
ci vuole una ripresa di iniziativa politica. Il mediatore ONU Bernardino León non ha fatto male, però ci vuole una ripresa di iniziativa politica a livello alto, perché qui non bisogna trattare solo tra le parti, ma bisogna trattare con la Turchia, l'Egitto, gli Emirati, l'Algeria, i paesi coinvolti. È una situazione di grande complessità. Io ho fatto il nome di Romano Prodi perché Romano Prodi è un uomo di grande prestigio internazionale che può parlare con i russi, con i cinesi, con gli americani, è un uomo forte, è un uomo di pace e si è detto disponibile, lo abbiamo già visto in Mali, a queste operazioni. Insomma, non dobbiamo dimenticare la Libia, non dobbiamo rassicurarci, dobbiamo prendere in mano la situazione libica anche se senza panico.